No matter what, it's not important, I feel so good No matter what, it's not important, I feel so good Hey! Woo! No matter what, it's not important, I feel so good Yeah! Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale, io sono Lolli e niente, oggi andrò al concerto dei VIP a Milano Woo! Sono già in fila, è tipo super prestissimo, non sto scherzando Ma ad ogni modo abbiamo già il numero, è il numero 4 del mio settore Quindi adesso aspetteremo il prossimo check Ok allora ragazzi, non avete idea di che cosa ho appena trovato, è una cosa tipo super bellissima C'è questo stand proprio all'ingresso e in pratica hanno creato un menu specificamente per ogni singolo membro dei VIP E nulla, adesso ve li faccio vedere And I feel so good Ah! Sexy하지 않아도 마치 다이아몬드 같이 sexy한 느낌 첫사랑 같아 와인 삐끗대처럼 멍나게 시간이 멈추나게 Ad ogni cosa per la prima ora è un piacalmato Non hai? Nero è una cosa per la prima volta Mi mani la mia... Nero è una cosa cosa per la prima volta Non si può perderemo Mi me noi, non mi te کرpeco E tu E tu Il mio cervella è la mia Ah! Per si T novo è una cosa per la prima volta I know you're one and I think I can put it for me e url so do you want it? E absolutely E so do you see my party? Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti.